Cupido, con arco e freccia tesi verso i cuori di chi sogna e desidera amore, simbolo poetico di una notte sospesa tra magia, incanto e splendore. Notte, capace di ammaliare e sedurre davvero tutti, come l'attrice Emma Thompson e lo scultore britannico Anish Kapoor. Una festa che diviene un racconto romantico e senza tempo per celebrare la forza dei sentimenti nella cornice unica di Venezia. Tra scenografie oniriche, abiti fiabeschi e luci soffuse, il carnevale diviene pura emozione. Il bacio come simbolo dell'amore vissuto da ognuno di noi in modo diverso, ma comunque amore con la sua potenza straordinaria. Un inno all'amore, alla bellezza e alla magia di San Valentino per la 33esima edizione del Ballo del Doge, ideato da Antonia Sauter, in scena nella monumentale Scuola Grande della Misericordia. A Venezia, nel suo mistero più romantico, l'amore, come il carnevale, è magia fragile ma eterna. È un po' banale parlare di amore, ma in realtà ce ne sarebbe veramente bisogno di more amore.